ottimo splendido tempo di cacca ha piovuto tutto il giorno e per tutto il giorno cosa hanno fatto? sono smesso sono zitto che non mi sono chissata ma qualcosa non mi sono chissata Sì Inche di qui del cartello Eccolo qua Questa non mi sembra riuscita Praticamente non lo tolgono mai Questa non mi sembrava Questa non mi sembra Ma... Un pezzo, uno su golf A golf Togliare le mani in tiglie Davide mi sa che davvero il sole non è che si è Cosa ci costa un po' che c'è un mare? Non c'è un mare però Il tuo nome è Cristina dai Cazzo ce l'ha fatta Si è fatta fin là Disturrente guido No, butta Non ti guido Wow Ma va Fa freddo adesso Fa freddo Il sole è scomparso sotto Il sole è scomparso sotto Il sole E' un altro lato Non troppo correttamente Ma no Un'uomo con caretta Un'uomo con caretta Un'uomo con caretta Un'uomo con caretta E' un'uomo con caretta Un'uomo con caretta Venti sei. Anche io scus. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.